Per un nuovo abitare è l'appello che lancia l'ambasciata dei non umani che dalla Farm di Favara ha proposto una serata unica ed intensa, il teatro diffuso all'interno del suggestivo Palazzo Micichè. A rappresentare tutto una compagnia di giovanissimi e valenti attori che, in una serie di scene che hanno seguito un percorso all'interno delle stanze del palazzo, hanno evidenziato come sia necessario adottare un nuovo atteggiamento di pensiero verso la terra e chi la abita, siano esseri umani che non umani, avvicinando lo spettatore ad una nuova coscienza rivolta alle creature viventi non umane in quel sistema complesso che si propone di scrivere tra ambiente, storia, economia, nuove tecnologie, filosofia e antropologia un nuovo capitolo della vita del mondo, una serata in cui la Farm ha proposto un'esperienza davvero singolare e straordinaria. Vediamo. Io ammetto che il Teatro dell'Inutile per me è un regalo che è venuto grazie, che mi è stato dato da Saverio Massaro ed Enrico Lain, che hanno deciso di coinvolgere questa giovane compagnia diretta da due registi di grande esperienza dedicata ai giovani. Che hanno messo in scena e trasformato i testi di Saverio ed Enrico in una performance attraverso i loro corpi. Una performance è nata grazie ad un incontro che si è svolto nel 2021 nel corso della Biennale di Architettura, sempre grazie all'energia e all'immaginazione di Saverio ed Enrico, che hanno chiamato circa 10 persone in un consesso di un'assemblea costituente dedicata ai non umani per iniziare a riflettere sulla condizione esistenziale di noi sul pianeta, in cui una nuova relazione, una nuova possibilità di coesistenza, anche abbandonando la centralità dell'umanesimo, dove questo nostro essere umani sta sempre al centro, verso una rivoluzione copernicana di quello che personalmente mi sembra una grande necessità, ovvero iniziare a percepire tutti noi come non il centro, ma i nodi di un ecosistema complesso. È un argomento molto complesso. Come avete fatto a identificare i temi che sarebbero stati molteplici e voi avete invece con efficacia sintetizzato e centrato? Allora, inizio io. Innanzitutto io ringrazio tutti i nostri coautori, che sono, come ha detto Oriana, i partecipanti alla prima assemblea costituente che si è tenuta con Fair Play in occasione appunto della Biennale di Architettura di Venezia. In quella sessione di circa 3 ore e mezza abbiamo raccolto molti testi, molte idee, molti riferimenti che in parte sono stati riportati qui. Tra questi Salvatore Diaconesi, che noi qui anche celebriamo perché siamo a 1 anno e 1 mese dalla sua scomparsa. E l'altro grande riferimento è purtroppo un altro scomparso di recente, che è il sociologo francese Bruno Latour, che ha usato molto il teatro per comunicare temi complessi come quelli che noi abbiamo cercato di mettere qui in scena oggi. Ma il mettere in scena è l'esito di un'attività intensa di collaborazione, quindi è un grande lavoro di tessitura collettiva, è un grande esercizio di intelligenza collettiva quello che è stato possibile osservare, fruire, esperire in questa, speriamo prima diciamo, di tante possibili inaugurazioni di ambasciate in Italia e altrove. E, diciamo, l'incipit per noi è stato abbastanza semplice in partenza. Noi abbiamo iniziato a discutere tra noi cercando di portare alcune questioni centrali per gli studi urbani, per gli studi dell'architettura, quindi per chi si occupa di trasformare città e territori, diciamo, e renderli divulgativi, renderli più alla portata di tutti coloro che ne sono in qualche modo E proprio in quest'ottica oggetto. nasce il vostro rapporto con la Farm, che è rigenerazione urbana allo stato Esatto. puro. E nasce come sfida, non era previsto, nasce come sfida che Andrea Bartoli lancia insieme a Florinda Saieva dopo l'Assemblea Costituente, quindi è di fatto la riconoscenza di, come dire, un'opportunità e una sfida comune, perché non a caso qui
il luogo che ospita questa attività, che è Palazzo Miccichè, che ha già cambiato identità, è diventato Human Forest, vive un altro cambiamento di stato, diventa la prima ambasciata dei non umani a disposizione di tutti, quindi è un'opportunità reciproca per testare sul campo quelli che sembrano essere solo discorsi, in verità sono è già, come dire, un cambiamento in atto di un nostro comportamento, di un nostro modo di fare e di pensare. Vorrei solo aggiungere che il progetto di Fair Play è la sua terza tappa con questa sera, in cui appunto abbiamo celebrato anche con un rito l'apertura della prima ambasciata per non umani, ma è un progetto che si propone di essere seminale, quindi di poter trovare altre occasioni per portare questa rappresentazione in giro per l'Italia. Infatti nasce come un progetto tendenzialmente open source, adesso lo stiamo organizzando perché lo diventi anche in modo specifico, però è un progetto che noi offriamo al pubblico perché possa essere replicato. E la Farm, che è un esempio di rigenerazione urbana, è il teatro migliore per parlare di tutte queste cose. Siamo onorati di aver accolto un pensiero, speriamo presto un'organizzazione che mira a promuovere non solo i non umani ma anche gli umani un po' dimenticati. C'è un grande bisogno di pensiero, c'è un grande bisogno di mettersi in discussione, in primo luogo come esseri umani. Abbiamo avuto una visione estrattiva di questo mondo, ce l'hanno raccontato gli attori che hanno rappresentato il capitalismo e la globalizzazione, però dobbiamo provare a ricostruire dei nuovi legami con la natura, con le piante, con gli alberi, ma anche con la tecnologia, con l'intelligenza artificiale. Ed è un grande piacere, un grande onore ospitare dentro Farm Cultural Park, dentro Palazzo Miccichè, la prima ambasciata mondiale dei non umani. È un'idea che si concretizza qui alla Farm, rimarrà nel tempo, ecco, sarà un messaggio che parte oggi per andare avanti. In realtà questo progetto nasce durante l'ultima Biennale di Architettura di Venezia con una prima assemblea costituente dei non umani, in cui io e mia moglie Florinda eravamo gli ambasciatori della comunità. E però c'era Oriana Persico e il suo compagno Salvatore Diaconesi, al quale questa serata viene dedicata, è scomparso da pochi mesi, che rappresentava la tecnologia, c'era chi rappresentava le piante, gli animali e quant'altro. E poi c'è stata la possibilità durante la quadriennale Radical Sci dell'anno scorso di Farm Cultural Park di ospitare 2 video installazioni che erano 2 pillole che anticipavano un po' questo spettacolo di questa stasera, e adesso quello che nascerà speriamo sia una vera e propria organizzazione che possa, partendo da Favara, valorizzare questi temi, valorizzare questi diritti e valorizzare un pensiero un po' più consapevole su tanti temi che in questo momento riguardano il mondo, riguardano il nostro futuro e sui quali ci sono grandi passi da fare tutti quanti insieme. Come dicevo prima, non è facile avere delle risposte, oggi anche questo spettacolo mette in campo tante domande, ma è il tempo di farci delle domande e provare a sperimentare delle soluzioni.